cerchiamo di fare una cosa rapida, tanto non mi pare il caso di spendere troppe parole per questa cosa. Non so se avete notato, ma ultimamente Netflix ha preso una piega un po' what the f*** e ci mitraglia con una serie di titoli che dire scarsi equivale a premiarli con un Oscar. Vabbè che gli Oscar. Il meraviglioso film di oggi si intitola Il padre dell'anno. Appena ho visto il poster, sul momento avevo scambiato David Spade per Mark Wahlberg e mi era già salito un principio di ulcera, anche perché è palese anche solo dal poster che tutto si risolverà allo stesso identico modo di Daddy's Home. Di buono c'è che sono riuscito a guardare il film tutto in una sola volta, senza aver voglia di scaraventare il computer dal terrazzo. Ma attenzione, non sto dicendo che io non abbia avuto voglia di smettere di guardarlo. Ed esattamente come Daddy's Home è successo circa alla metà del film, quando ad un certo punto è stata fatta una battuta usando il termine handicappato come insulto, una cosa che non sentivo dal 97. Però, se posso, è vagamente passabile, perché la dice un personaggio molto marginale che ha la sola funzione di essere odioso e a cui viene dato ben 2 volte del razzista. Per cui diciamo che il film è consapevole di questa cosa. La trama è abbastanza insipida. Durante una serata tra amici, tra 2 ragazzi, nasce una questione sul padre di chi avrebbe la meglio in una lotta. Un documentario sui gibboni. Il padre di uno è un buzzurro alcolizzato, il padre dell'altro un taverino stereotipato che si fa mettere i piedi in testa dal figlio undicenne. Daddy's Home sei tu? Vi rendete conto anche da soli che una trama così povera si sarebbe potuta esaurire nel tempo di una puntata di Dora l'esploratrice, e infatti per allungare il brodo hanno aggiunto una serie di cose inutili che non servono minimamente a quello sprazzo di trama che credono di avere. E neanche la stessa trama è utile alla trama, anche perché sostanzialmente non si risolve niente, qualcuno impara qualcosa ma totalmente dal nulla e la situazione generale rimane più o meno invariata, tranne un paio di questioni di cui comunque non ci interessa niente. Se non altro non dobbiamo imbatterci in Mark Wahlberg e Will Ferrell, ma comunque sia David Spade che Nat Faxon sono decisamente allo stesso livello. I pochissimi personaggi femminili sono completamente marginali e odiosi, tranne il personaggio interpretato da Bridget Mendler, che potrebbe essere stata la cosa migliore del film e che mi ha anche strappato qualche sorriso ogni tanto. Tutto il resto, nope. Io mi rendo conto che a volte le figure dei genitori si prestano ad essere stereotipate a tal punto da creare personaggi imbarazzanti. Alcuni genitori effettivamente sono imbarazzanti, ma è realmente necessario continuare sulla scia di Daddy's Home? Scusate se lo prendo come metro di paragone. Per fortuna credo che nulla possa battere in esasperazione quel film, ma tutto ciò che viene creato su quella falsariga tende solo ad essere sessista, ad alimentare gli stereotipi, a tentare di fare della comicità sulla battaglia tra personalità, tra sessi, tra età, e francamente direi anche basta. Per non parlare della comicità sulla pipì, sui capezzoli, sul pene piccolo. Io potrò anche avere un senso dell'umorismo tutto mio, ma possibile che non ci siano altri modi per far ridere? E non venitemi a dire che lo fanno per i bambini, perché questi non sono film per bambini, a meno che voi non li vogliate lobotomizzati. Io non so esattamente cosa sta prendendo a Netflix, poi magari sono soltanto io ad avere questa impressione, ma la quantità di ciarpame tra i suoi scaffali mi sembra costantemente in aumento. Voi cosa ne pensate? Anche voi avete l'impressione che il virus dello schifo serpeggi tra i titoli di Netflix? Quali sono stati i peggiori che vi è capitato di guardare? Scrivetemi tutto in un commento e continuate a seguirmi qui e a tutti gli altri link che trovate nell'info box. Dal mondo della pseudo commedia scarsa per il momento è tutto. Noi ci rivediamo alla prossima recensione. Beh, ciao!